Buon appetito! Buon appetito! e che vorrei te dandari Allà! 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 Ma ricordi il rapporto che ti sei semmerato? Ricordi l'applicazione? Allora, ricordi? Ah, per il baseball, va andare, tu vuoi formi! Allà! Ah, ha, hai por mani di serevo, vai sì La paracanzo delle footni, tu te so la paracanzo delle footni Uh, ah, ah, ah La paracanzo delle bole di footni La paracanzo delle footni E la paracanzo delle voci Tac, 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 la, eh! Tac! Che passac-e! La paracanzo delle footni Hay un po' di canto delle footni Tac, ooooh Ok, ok, ok Ok, ok